Tentato omicidio aggravato dalla circostanza che è stato commesso nei confronti di un discendente. La Procura di Termini Imerese ha emesso un provvedimento di fermo nei confronti della donna che ieri a Bagheria, dopo aver partorito, ha lanciato suo figlio dal balcone. Il piccolo è finito sul terrazzino di un appartamento a fianco, dove però non abita nessuno. Ad accorgersi del bimbo sul terrazzo una donna che abita in via Giovan Battista Marino, dirimpettaia della madre del piccolo, che ha sentito dei lievi lamenti simili a dei pianti. Quando ha aperto la finestra di casa ha visto il bambino sul balcone di fronte, tutto nudo e infreddolito, che non aveva nemmeno la forza di piangere. Subito ha chiamato la signora Maria che abita di fronte ma al piano terra e che non aveva sentito nulla. Le urla e l'apprensione per il piccolo hanno svegliato l'intero vicinato che si è attivato con coperte e phon per capelli per riscaldare il neonato, in attesa dell'arrivo delle ambulanze che hanno portato al Bucchieri La Ferla di Palermo prima il bimbo e poi la madre. Il piccolo, che si chiama Angelo Raffaele, dal nome dei suoi soccorritori, sta meglio. Ha passato la notte tranquillamente, le sue condizioni sono in netto miglioramento, ma già ieri nel pomeriggio aveva cominciato a respirare da solo, tanto che i medici avevano ritenuto che non fosse più necessario tenerlo intubato e verso le 6 ha fatto la sua prima poppata.